Musica Hey little is itож! Oh Nino! I got this! Hey come on, come on. Then la graduate! Grazie, grazie, grazie. Avanza, avanza. È buona, è buona, facci. Avanza, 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 avanza. Pierangelo, quando ribattiamo stai giù Pierangelo, Pierangelo. Abbassa, libera. Pierangelo, vado a portarla dietro, scendi. Ciao, cazzo. Ciao, cazzo. Guarda te, allora. Guarda come dorme, cazzo. Andiamo. Qua, qua. Dai, attaccalo, attaccalo, non lo fa girare. Non lo fa girare. Vai, voi. Boa, è buona, è buona. Cassia, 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 cassia! Brava. Grazie. Sì, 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 sì! Sì, sì! Sì, sì, sì!